Mi chiamo Gerlinde Tauchnik e sono una restauratrice diplomata all'Istituto Centrale del Restauro di Roma, proprio per il restauro di opere d'arte, di superfici dipinte, di opere e manufatti in legno e anche in metallo e pietra. E ho avuto l'incarico da parte del Comune di Sorgono, attraverso la Soprintendenza di Sassari e di Nuoro, per intervenire su queste opere che dovrebbero far parte del Museo Nascente del Legno. In questo caso si tratta di una collezione che è stato fatto da un cittadino del paese, Antonio Sau, che oltre ad essere un falegname faceva anche il collezionista e faceva anche attività artistica. Si tratta di una collezione che ha un particolare valore documentale e anche storico, sia per il paese sia anche per la provincia e anche come patrimonio culturale della Sardegna, perché si tratta di una raccolta di cassapanche antiche del prima metà dell'Ottocento, sempre di questa zona qui, e poi in più troviamo anche varie fascioni, parti che appartengono sempre alle casse, cornici, fascioni, frontoni. E in più la collezione viene arricchita anche da tutte le attrezzature che ha usato Antonio Sau per la sua attività, perché lui prendeva come esempio gli intagli di queste cassepanche per poi creare lui delle cassepanche nuove che poi lui vendeva. La sua collezione è stata arricchita anche da molte ferramente antiche, abbiamo numerose serrature che sono antiche, quindi di varie tipologie. Poi un'altra parte importante della collezione sono anche le matrici xilografiche che dimostrano l'aspetto artistico di Antonio Sau e quindi anche queste matrici sono state recuperate. Le cassepanche sono state tutte costruite con legno di castagno e vari assi di legno sono stati assemblati tra loro, fissati tra di loro con dei numerosi chiodi a formare una cassa, sulla quale poi nella parte frontale sono state aggiunte ulteriori tavole che sono tutte intagliate, quindi a formare una cornice con sempre anche una parte centrale che praticamente dà il motivo principale della cassa. Poi la cassa è stato lasciato con il legno a visto per le parti dell'interno, il retro, mentre la facciata e le fiancate laterali sono stati tutti sempre colorati. In questo caso, nel nostro caso, si tratta tutti di colorazione rossicce, che in origine si usava il cosiddetto sangue di bue, che veniva applicato, che dava proprio questa colorazione marron rossiccio, che poi con il tempo si alterava, diventata anche marrone scuro. Poi negli anni successivi magari si usava al posto di queste pitture organiche, si usavano anche le tempere, sempre di colore rosso scuro.